Buonasera e ben ritrovati con il TG Flash di Neo Sicilia ed eseguiti i titoli più importanti del pomeriggio. Proclamato in Sicilia lo stato di emergenza regionale per gli ingenti danni causati dal ciclone Harry. A deciderlo il presidente della regione Renato Schifani, che lo ha definito un passaggio fondamentale per accelerare le procedure e garantire interventi rapidi ed efficaci. Non è stata uccisa la donna trovata morta in un edificio abbandonato a Catania. A confermarlo è l'autopsia, che ha evidenziato come i vari lividi e tagli presenti sul corpo sarebbero stati causati dai morsi di alcuni animali in post mortem. Si esprime sul divieto di trasferta per Benevento Catania il presidente della società Etnea Ross Pelligra, che annuncia l'intenzione di fare ricorso. Il rimborso del costo del biglietto non compenserà le spese già affrontate, non ridurrà il disagio e non cancellerà l'amarezza, ha spiegato il presidente. Registrata dall'INGV un'esplosione impulsiva al cratere Bocca Nuova dell'Etna, fenomeno durato un paio di minuti ma da cui nelle ultime ore è scaturita anche la caduta di cenere. Chiudiamo con il meteo. La giornata di domani in Sicilia sarà caratterizzata da cieli sereni e tempo stabile e soleggiato, nessuno stato di allerta quindi da parte della Protezione Civile. E con questo è tutto, prossimo appuntamento domani alle 13:30, grazie per averci seguito, buon proseguimento di serata.